Ieri sera a Manifattura Tabacchi, per iniziativa di Fondazione Sardegna Film Commission e Spazio 2001, è stato presentato e proiettato il film di Salvatore Mereu Bentu, nato nell'ambito di un progetto di collaborazione tra il regista sardo e il corso di laurea magistrale in produzione multimediale dell'Università di Cagliari. Il protagonista della storia si chiama Raffaele e ha appena raccolto un piccolo mucchio di grano che sarà la sua provvista di un anno intero. Per non farsi trovare impreparato, da giorni dorme in campagna, lontano da tutti, in attesa che il vento arrivi e lo aiuti a separare finalmente i chicchi dalla paglia. Alla realizzazione dell'opera di Mereu ha partecipato un gruppo di studenti e studentesse del laboratorio didattico sul cinema coordinato da Antioco Floris. Un'esperienza straordinaria per l'impegno attivo alle varie fasi di realizzazione del film, affiancando i professionisti del settore. Dalla didattica si è passati così alla voglia di fare un film vero e proprio, con la soddisfazione di arrivare tra gli applausi e il prestigioso premio della critica alla rassegna internazionale di Venezia. Sono felice per aver partecipato anche questa volta a Venezia, è la settima volta che vengo invitato e quindi la cosa mi ha ancora oggi dato particolare emozione e anche il premio, perché leggendo la motivazione ci ho ritrovato un po' tutto il mio percorso di questi anni, un percorso non facile e però fortemente come dire, votato a raccontare questa terra dove sono cresciuto e Bentu è l'ultimo capitolo di questo viaggio, diciamo. Respira, respira.